La moda è nata a Firenze La moda è stata una preghiera importanti La moda è stata una grande evento È contenta che venire, che vi sono felice E vedere la partecipazione dell'amore Noi più se ci sono i palazzi Non ho turisti, ma ho un florentino E questo è bene. catastrofe naturale, appena c'è questo sensore loro sono i primi a sentirlo e quindi anche a scappare.